Ciao a tutti ragazzi e ragazze qui è vostro Nardo e oggi sentiamo un nuovo video di preciso è su Minecraft Xbox 360 Edition andiamo a giocare creiamo il mondo crea un nuovo mondo nuovo mondo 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 segreto vai allora ok facile poi posso anche andare a fare altre opzioni il seme del mondo anzi il seme del mondo ragazzi non lo mettiamo mettiamo soprattutto una cassa bonus se puoi fare un altro video con voi se puoi fare un altro video con voi bene iniziamo il server si anche se il gioco da sole è sempre lasciamo fare poi taglierò queste cose brutte mi vergogno mi vergogno daie daie però eh cioè io ho una vita non è che posso aspettare l'inizio del server ci ha spawnati nella giungla io però voglio sapere dove ecco la mia cassa bonus oh so che non si dovrebbe fare ragazzi ma ho cibo legno e alberi soprattutto oh eh ho tre sticchietti eh ok ragazzi ok ragazzi prendiamoci la cassa perchè noi possiamo perchè siamo a cab scusa se non si vede bene io sono un ninja se volete posso mettere anche un'altra skin che era molto che secondo me era bellina tipo avevo anche la skin di Rambo andiamo da questa parte tanto legno ne abbiamo poco ora lo prendo ancora un pochino prendiamo il legno di giungla queste parti ve le taglio no perchè sono il principio di minecraft prendiamo questo tanto il legno ce l'ho già abbastanza ok mettiamo se siamo troppo tappi siamo siamo solo alti due cubetti non pretendete ragazzi io direi di andare a trovare una zona piana e di iniziarci a fare la casa oppure anche nel deserto anche se so che ci spana lo scatafascio di mostri ed ha laggato tantissimo un fiore questo ragazzi lo regalo per voi se lo trovo eccolo una rosa per vosotros oh deserto maiale mi dispiace maiole mi dispiace devo prendere piccolato tre robe è così che si chiama la roba di maiale ok un'isoletta un'isoletta non so non so dove uccidere quel signor pollo abbiamo anche cibo panno soprattutto un pozzo un pozzo un pozzo un pozzo un pozzo cianci sta sentono zombie un mini zombie un pozzo No, ok, risali, risali Presto, presto, presto Sì Sì, sì No, intanto prendiamoci anche questa cobblestone Può essere utile Perché è cobblestone E ragazzi, qui sotto ci deve essere tipo Uno spawner di zombie Perché sentivo mini zombie Non ero zombie Aia, figlio di tua mamma bellissima Prendiamoci i giusti materiali per farvi una fornace Tanto per noi c'è il signor piccone Non so se quello che ho sentito è un motorino o zombie Comunque ragazzi, teniamo gli occhi aperti Perché qui morire ci vuole anche un attimo Anche se siamo infacili Prendi questi e vattene Ok Poi Quando andremo in miniera Con almeno un minimo di protezione e una spada Sarò molto più sicuro di entrarci in miniera Pregora, butti nell'acqua Sì, non me l'ho presa Sì Ragazzi Amico mio Amico mio Mori Es, es, fata Dov'è? Ecco la mia coppetta di lana Grazie Ok Ce ne servono altre tre Altre due Ok Già piano piano stiamo avendo la fame Non so per quanto ancora cazzo duri Sai ragazzi quanto sarebbe bello Sarebbe semplice Con le enderpearl O le enderpearl Sarebbe semplice Andare In giro per la giungla Perché la giungla Ovviamente non tocchi nemmeno la terra Non tocchi mai la terra Nella giungla Uh Dovrebbe servire Poi forse forse vi farò anche un video Sulla mia vera C'è sulla mia vera Ragazzi perché non mi Prendete dello scotch Mi tappate la bocca Fatelo per me Mi farò vedere una volta La La mia vera casa Cioè il mio vero mondo Il mio primo mondo Che primo non è Perché Ha fatto un mondo simile Soltanto che per sbaglio l'ho cancellato Va Ragazzi La vita va così Non vi infuriate Se per sbaglio l'ho cancellato Come ho fatto io Che stavo per dire Le peggio bestemmie Anche se mi sono trattenuto Io odio E' bella la lunga Perché è piena di legno Ma E' difficile Non posso nemmeno Che correre Ragazzi era un bug Questo Cazzo è alto Vabbè Sembra di fatta Arzon Il colmo sarebbe Se mi ha messo solo Il bioma della giungla Ma per Sarebbe un po' strano Soprattutto Io vorrei sapere Dove cazzo Me la faccio La casa Di un bioma Solo giungla Ah Aspetta ma io posso uccidere Le mucche Mi danno la leather La prima Crafting table Ah Per chi ha Poche Edition Per l'Xbox Il metodo Di crafting Per il computer Si può andare Su impostazioni Interfaccia utente E l'ultima Crafting classico Così potete fare Le vostre Robe Minecraftose Nel vero Senso di Crafting Signora Mucca Aspetta Prendiamo la crafting table Che ci può essere Sempre utile Due pelli Possiamo già far Siamo già a metà Per il spale Ragazzi Oddio Quanto ci metterò A fare Soltanto Ecco Si sta già Facendo notte Sembro Nella mucca Mi serve la sua pelle Mori Questa cagna Mi ha dato solo una Questa cazzo dura La giungla Raga Raga Ma io stavo anche per morire Oh Raga Io ho quattro warrior Io come ci ritorno Io come cazzo ci ritorno No raga No Due cuori e mezzo Io ci muoio No raga Raga Non può essere solo Non può essere solo giungla Io Mangia Mangia la carne cruda Che è buona Mi dà una cosciotta Questa mi è dato Una e mezzo Ciao babbo Scusate Cioè Tornato al mio babbo Questa la taglio Non lo sapete Quando ero su Simeon premium Io avevo Il samson Che Non stavo a stoppare E E mi faceva i tagli Poi ricominciare qui Con questo One way Di merda No Dopo devo fare il video Con ci muoio Ci muoio Un'anselot Ragazzi Mi dà il quarto Basta Dammi il quarto Cagno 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 Dovresti dare No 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 Raga Non si vede niente Nella giungla Raga Io devo uscire Dalla giungla Non ci posso stare io Troppo Nella giungla Vedo sabbia In lontananza Non questa Ma altre sabbia Corri Sì Sei fuori Ora solo che si sta facendo notte E abbiamo un pezzo di lana E basta Perché i lettini Non si possono fare Solo un pezzo di lana Lo smetellizzo Diventa l'ana Un'isoletta Io farò la mia casa lì È deciso Anche se non ho carbone Cos'è quella roba Terra È tutta giungla Ragazzi No Ora Vabbè Troveremo una casa Nel prossimo video Bene Ho già detto tutto Per questo video è tutto Lasciate un bel mi piace Commentate Condividete E Ciao ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti